Nando Rizzo, vengo da Lassio, sono un canto autore, il mio brano si chiama, si intitola Rivolto a Nord-Est. E' una storia d'amore in cui mi è piaciuto immaginare questa persona rivolta a Nord-Est sapendo che dall'altra parte, rivolta a Sud-Ovest, c'era la stessa persona. E i loro pensieri si incrociavano. Il premio Donida è stato un caso perché parlavo con un mio amico e gli ho detto voglio partecipare a un concorso e lui mi ha detto guarda io ho partecipato a questo, mi è piaciuto e mi sono iscritto. A Nord-Est Inseguendo un'estella cadente Un sorriso, una lacrima, un sogno rivolto a Nord-Est. Un sorriso, una lacrima, un sogno rivolto a Nord-Est.